Il caro bollette spegne anche le città, i comuni abbassano le luci di strade, palestre, uffici e scuole. Questo a causa degli aumenti dell'energia, i costi per i comuni salgono anche del 120% e si parla già per Natale di luminarie ridotte o accese soltanto in alcune fasce orarie. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è giovedì 6 ottobre 2022. La prima notizia del giorno riguarda il caro energia e le sue conseguenze sui comuni veneti. La scelta appunto di tanti comuni è quella di tagliare dove è possibile, quindi l'illuminazione stradale, il riscaldamento anche di palestre, uffici, scuole, con il monito dell'ANCI, l'Associazione Nazionale dei Comuni Italiani, che dice naturalmente non va pregiudicata la sicurezza. Questo è il reportage sul Corriere del Veneto di oggi, che apre così la prima pagina e dedica la prima doppia paginata appunto alla crisi energetica e le contromisure prese dai comuni. Conti in sofferenza, titola, ma vediamo un po' meglio. Abbiamo strade, uffici, scuole e palestre, città al buio contro il caro bollette, spese in aumento del 120%, i sindaci si ingegnano per ridurre i consumi, in qualche caso tra le proteste dei cittadini. L'ANCI, attenzione, non va pregiudicata la sicurezza. Si parla di luci intermittenti in meno strade, con meno decorazioni e per meno giorni, ma nessuno vuole rinunciare all'atmosfera. Ecco, qui stiamo parlando naturalmente del Natale. I commercianti avvertono non va depresso lo shopping, e quindi il titolo: i rincari come il Grinch spengono il Natale, luminarie ridotte per salvare i bilanci. Nei comuni si cerca un equilibrio fra costi e turismo, con dichiarazioni anche molto forti e sensazionalistiche, come ad esempio quella del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, che si sta ancora riprendendo dalla batosta elettorale con il risultato della sua lista Coraggio Italia, che non ha raggiunto nemmeno l'1% a livello nazionale. Cosa dice il sindaco di Venezia? Faremo di tutto per non cedere alla paura e all'oscurantismo. Il tema però è appunto come pagare le bollette, e i bilanci dei comuni da questo punto di vista sono in sofferenza. Non soltanto quelli dei comuni, comunque c'è anche una notizia che arriva da Cortina, sempre sulle pagine del Corriere del Veneto, il caso di una chiesa, riscaldamento spento in chiesa a Cortina, le messe al freddo come gesto di carità. I risparmi saranno infatti donati alle altre parrocchie. Questo per quanto riguarda la crisi energetica e le sue conseguenze sui comuni del Veneto e anche appunto sulle parrocchie. Voltiamo pagina, parliamo ancora di siccità. Siamo sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi. Il bollettino dell'ARPAV, la notizia è preoccupante, forse di più angosciante. Leggiamo il titolo: nell'ultimo anno è caduto 1/3 di pioggia in meno. L'estate 2022 ha fatto registrare in Veneto apporti di pioggia che costituiscono il minimo assoluto dal 1994-95. Il dato emerge appunto dall'ultimo bollettino sulla risorsa idrica elaborato dall'Agenzia regionale per l'ambiente, cioè ARPAV. Nel mese di settembre sono caduti mediamente in Veneto 103 mm di precipitazione, leggermente sotto la media del periodo degli ultimi 30 anni, che è di 107 mm, uno scostamento minimo. Prendendo però in considerazione i 12 mesi dell'anno idrologico, dal 1 ottobre 2021 al 30 settembre 2022, sono caduti in regione in media 769 mm di piogge, il minimo assoluto da 27 anni, e i quantitativi sono inferiori del 32% alla media del periodo 94-2022, che è di 1126 mm. Quindi gli apporti del periodo sono molto inferiori alla media, meno 32% appunto, e questo è un dato allarmante che con tutte le sue conseguenze a livello di bacino idrografico. Quindi ad esempio
il livello dei fiumi, meno 41% sul Livenza, meno 25% sul Piave e sul Tagliamento, e tutti i problemi che conosciamo. Insomma, un anno davvero nero per la risorsa idrica, la siccità che ha divorato il Veneto, ma non solo naturalmente, e c'è preoccupazione per gli anni a venire. Sempre sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi un'altra notizia, direi una notizia flash, finalmente pubblicato da Nature lo studio famoso di Crisanti sui tamponi rapidi. La tesi, la variante che fu protagonista della seconda ondata del Covid, venne favorita dai tamponi rapidi. La ricerca della discordia, titola nei quotidiani del gruppo Gedi. A dare notizia della pubblicazione dello studio sulla prestigiosa rivista scientifica è stata l'Università di Padova, con una nota. Il cuore della ricerca riguarda il numero troppo elevato di falsi negativi fornito dai tamponi rapidi. Ecco, questo studio di Crisanti è stato al centro di una polemica lunghissima, infinita, tra il direttore della microbiologia di Padova e dall'altro lato i vertici politici, a dir la verità più che tecnici, della regione, quindi in primis il presidente della giunta regionale Luca Zaia, che più volte ha attaccato il microbiologo. Lo studio di Crisanti è stato contestato varie volte, addirittura c'era chi ne negava l'esistenza, chi diceva non era uno studio. Insomma, alla fine è stato pubblicato da Nature e di conseguenza qualcosa da dire questo studio molto probabilmente ce l'ha. Il tema, appunto, quello della scarsa affidabilità dei tamponi rapidi. Parliamo adesso di lavoro, una notizia sulle pagine del Corriere del Veneto che riguarda il patto della logistica, in particolare i controlli nella logistica. Un anno fa la firma di un protocollo di intesa ambizioso voluto dai sindacati e anche dall'assessore regionale al lavoro Elena Donazzan, quello per contrastare il crescente far west di un settore complesso, sfuggente come quello della logistica. Ieri la presentazione del primo frutto di quel piano d'azione, e cioè un monitoraggio, un report dettagliato del settore in questione, un tomo, scrive il Corriere del Veneto, che sviscera in maniera analitica il mondo della logistica, uno strumento di per sé perché riesce a mappare quella fetta che staziona in una zona grigia, le aziende che fanno logistica ma che non applicano il contratto di settore e si distinguono per minori standard di sicurezza e legalità. Ecco qual è la notizia: che il protocollo per i controlli appunto nella logistica non è stato firmato da Confindustria. In particolare lo step 2 del piano prevede di mettere a disposizione i dati ad altre agenzie, dalla Guardia di Finanza, da Poststrada, passando per INPS, INAIL e l'Ispettorato del Lavoro, quindi accendere un faro su quella zona d'ombra della logistica. La scelta è stata abbracciata da artigiani, cooperative, naturalmente dai sindacati e da una miriade di sigle, però non è appunto stata sottoscritta da quella che di fatto è la committenza, e cioè Confindustria e Federdistribuzione, insomma i grandi. Un'assenza, scrive il Corriere del Veneto, che è stata sottolineata a più riprese durante il tavolo di ieri a Veneto Lavoro e che lascia un po' di amaro in bocca, naturalmente. Ebbene, voltiamo pagina e parliamo ora di politica, dibattito politico in questi giorni in furia. Il tema che tiene banco in Veneto è naturalmente quello della nuova e annunciata Zaia Tax, quindi l'addizionale IRPEF che in Veneto colpirà, secondo la proposta di Zaia, tutti i redditi sopra i 15.000 euro lordi annui, quindi anche redditi medio-bassi. E allora partiamo dal Corriere del Veneto e facciamo come nei giorni scorsi il giro di tutti i quotidiani locali. Addizionale, Lega contro Lega e il PD attacca, siete contraddittori. Da un lato abbiamo Bitonci, leghista di Padova, uomo di Salvini in Veneto, che dice mai aumentare le tasse è un principio generale, gli annunci fanno male. Abbiamo le dichiarazioni di poi dall'altro lato dello zaiano
Marzio Favero, che invece difende l'ipotesi di reintrodurre l'imposta regionale. Vedremo le sue dichiarazioni meglio sul Gazzettino, ma intanto abbiamo già anche le dichiarazioni di Flavio Tosi, un passato nella Lega, ora in Forza Italia. L'ex sindaco di Verona dice: non si devono toccare lavoratori e pensionati, e fissa già una asticella, vedremo quale. Possamai, Partito Democratico, capogruppo in Consiglio regionale e candidato in pectore del centro-sinistra a Vicenza, dice: a Venezia alzano le tasse, ma a Roma la Lega vuole fare la flat tax. Si chiarissero anzitutto tra di loro. Questo sul Corriere del Veneto. Passiamo al Gazzettino di oggi. Titolo: IRPEF bufera Lega. Favero, consigliere regionale Zaiano, appunto, abbiamo visto, risponde a Bitonci dicendo: basta slogan. Lo Zaiano difende così la nuova Zaia Tax: senza l'autonomia siamo costretti a valutare l'addizionale, servono risposte. Abbiamo anche qua le dichiarazioni di Tosi, che dice molto precisamente che l'imposta, a suo avviso, va introdotta ma soltanto dai 40.000 euro in su. Quindi se si vuole applicare l'addizionale IRPEF, dice Tosi, va ampliata la platea di veneti da esentare. Inoltre i fondi ricavati devono essere utilizzati esclusivamente allo scopo di aiutare le famiglie, il terzo settore e l'RSA a fronteggiare il caro bollette. Quindi la proposta di Flavio Tosi di Forza Italia è di tassare i redditi dai 35 ai 40.000 euro in su. C'è sempre Possamai del Partito Democratico che dice sulla flat tax Zaia deve intervenire. C'è una grande confusione all'interno della Lega. Le due cose, flat tax e addizionale IRPEF, non possono stare assieme. C'è anche una dichiarazione sul Gazzettino della Confesercenti del Veneto, che si dichiara disponibile a discutere, ma anche da loro arriva il monito: le risorse devono andare alle fasce già a rischio. Ecco, per quanto riguarda la reazione delle categorie, i quotidiani del gruppo Gedi dedicano l'approfondimento proprio a questo, quindi crisi e bilancio del Veneto, IRPEF, i paletti delle aziende sull'addizionale regionale, una parte delle risorse deve andare alle imprese, dicono appunto le imprese stesse. Le categorie economiche venete non chiudono al confronto, ma chiedono garanzie. Aumentare la pressione fiscale è un'arma a doppio taglio, e fin qui, ricordano, si parlava di flat tax. Quindi sui quotidiani del gruppo Gedi le dichiarazioni di Confartigianato Veneto, Confcommercio, Confesercenti e CNA. Ebbene, per quanto riguarda il dibattito sulla nuova Zaia Tax è tutto. Chiudiamo con una notizia flash, sempre sulle pagine dei quotidiani del gruppo Gedi, una sorta di intervista di Laura Berlinghieri a Elena Donazzan, assessore tra i più longevi d'Italia, assessore regionale naturalmente della giunta Zaia, ma prima ancora della giunta Galan. È in regione quindi da oltre 16 anni. Nei giorni scorsi aveva lanciato la sua possibile candidatura per il dopo Zaia, e quindi oggi sui quotidiani del gruppo Gedi leggiamo il titolo: Donazzan, io per il post Zaia è il mio sogno. C'è lo stop di Fratelli d'Italia alle tante richieste della Lega, quindi un articolo che parla delle frizioni, del vero e proprio scontro in realtà che si sta aprendo in regione tra Fratelli d'Italia, forte del risultato elettorale straordinario delle ultime elezioni politiche, e la Lega, che invece è uscita molto ridimensionata, terzo partito in Veneto. Speranzon, capogruppo di Fratelli d'Italia in regione, in realtà tra pochi giorni sarà in Parlamento dove è stato eletto, dice si rispettino le scelte degli elettori, che hanno dimensionato in modo inequivocabile i rapporti di forza che ci sono tra i partiti. Meloni valuterà i nomi avanzati dal Carroccio, qui si parla del governo, e deciderà valutando la loro autorevolezza. Ecco, si chiude qui la pagina politica, ma anche questa puntata di Sveglia Veneto. Grazie per aver ascoltato anche oggi la rassegna stampa quotidiana delle notizie dalla regione. Noi torniamo a sentirci come sempre domani mattina. A tutte e tutte voi una buona giornata.